Oh, pure lei, pure lei Bravissima Dai, salta, Alessia, dai, dai, salta Ok, facciamo, aspetta Sei pronta? Salta, salta Bravissima Bravissima Alessia, bravissima Io faccio un altro gioco, mi piace di più Bravissima, dai, salta Bello questa mattina qua Penso che parte la santa E c'è un freddo Vi porta il sole via Guarda, guarda, ci si impegna Riusciranno i nostri eroi Ah, babam Oh, oh Ah, così Ecco qua Oppa Questi devono rientrarne? Perché li fanno così? Fanno il gioco Quelli hanno finito i mangiati Certo che oggi il ghiacciolo Ci va proprio Sto ghiacciolo oggi proprio Ci cade appena